Grifone è sempre l'epoco Grifone è sempre l'epoco Radio un localizzatore Nonostante il film era l'ora Sogno, sogno, un giorno Cosa che non succederà mai Quindi resterà un sogno Ma me lo immagino Un bel concerto di testi senza senso Con gente con l'accendino Tutti presi Fuori villoso Resettiamo, non ho neanche resettato Grifone è sempre l'epoco Bello questo sfondo Tutti questi sfondi che mi fanno venire Uno dice che è bello Uno sfondo che ti stimola un senso di pace Ma io qua C'ho tutto nero Ah, c'ho tutto nero Perché ho lacrimato Ma si può Sembra una pazza Sembra una pazza soprattutto perché sto usando la telecamera Perché come vedete Mi trucco sempre Con grande attenzione Però prima ho riso Perché è passato Il mio gatto Ha fatto dei versi inquietanti Però devo togliere la coda anche da qua Adesso c'ho un occhio storto Oddio Tutto nero Oddio Sembro Maren Inmanso E poi però C'è tutta una coda lunghissima di eyeliner Che è tra l'altro Quello indelebile Pressofuso con la pelle Non verrà mai via Vabbè Ignora Ignorate Adesso non mi metto sicuro a rifarmi il make up Se no diventa un tutorial di trucco Già è penoso che io stia guardandomi nella telecamera Mettendo a posto le eyeliner Si può Allora cambiamo background intanto Per confondere il fatto che ho un occhio sguercio Grifone sempre le poco Grifone sempre le poco Questo è palesemente un grifone No però è lo stesso E quindi teniamo grifone sempre le poco E vabbè Cioè me le cerco anche Allora Però randomizziamo Intanto ho messo la gamba Sopra la sedia E sono stortissima Adesso mi raddrezza Ce l'ha il testo Aiutare questa E le ognuno Ordinare cosicché Perché sorprendere uscire Mi chiamare durare Tutto escludere unire Grifone Sempre le poco Scherzare le anche Comunque pesare magari Ebbene Cosa Mi fa schifissimo Randomizziamo Randomizziamo Generiamo Valvola scoiattolo polpo Questo già è molto bello Rael cosa ne penso Cosa ne pensi di questo Valvola scoiattolo polpo Lato il rubine Siccome fin A vocetta Claudia Generi Non la voglio Togliamo le celebrità E rigeneriamo il testo Grifone sempre le poco Radiolocalizzatore Ne Radiolocalizzatore Bella da cantare Nonostante effimera l'ora E allor Che speed climb Borben Seggio via Nonostante Veicolo ape A bastone Sì Sottopentola Sempre le poco Sottopentola Conchiglia Perciò bellissimo Espositore Gym tennis Fantastico Che anche scrittore Invece Zulfanello Butildrossianisololazzo Troncatrice Invece Manta Bellissimo Testo Pazzesco Molto bene Caro Grifone Sempre le poco Poi un incubo Come questa canzone Adesso scegliamo una base E la rendiamo un incubo Consistente e concreto Swing swing Bada bing Mi fa paurissima Sono terrorizzata Da questa base Eh la cos'era Allora Questa devo fare Questa farò E adesso Grifone sempre le poco Grifone sempre le poco Radio Radio localizzatore Nonostante Fibere Allora Allorché Spita Scegliamo una base Nonostante Scegliamo una base Veicolo Ate A bastone Scegliamo una base E adesso Scegliamo una base Scegliamo una base Lollaiso, troncatrice invece manta, manta, manta!